Ho, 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 ho Taglielo piedi, d'allenatore, tagliela a goccia, tagliela a goccia, andiamo. Fratto da dentro, spragno il limone, scozzo la polla e taglio il porto. Tutto è buono la porta, se no esce lo certo. Ma l'occhio non me venga, taranto la buce da curare. Ma l'occhio non me venga, taranto la buce da curare.